Pare sempre che il dramma sia fuori, la riga nella fronte, il calcolo delle possibilità o qualcosa che non appartiene a noi. Il temporale si prepara a spezzare il giorno e da qui non si vede il mare. Cade un bicchiere dal tavolo. Mia madre dice che sono i morti che vogliono parlarmi. Forse il dolore fa il giro e poi ci dimentica.